Buongiorno, benvenuti alla nostra rassegna stampa, come sempre in diretta su Telecolor. Vediamo le principali notizie di oggi sui quotidiani. Partiamo dal Corriere della Sera, dove in primo piano naturalmente c'è questa tragedia che ha colpito il Venezuela. 2 scosse di terremoto ieri attorno alle 18 ora locale. Ci sono, scrive il Corriere, oltre 180 morti, migliaia i dispersi, naturalmente un bilancio che tende ad aggravarsi di ora in ora. Scossa di magnitudo 7.5 è un horror, dicono appunto i venezuelani. E poi c'è un'altra notizia in primo piano: le ferrovie dello Stato nel caos, treni, caos e ritardi. Il ministro delle infrastrutture Salvini fa dimettere l'amministratore delegato di Ferrovie Donnarumma. Dopo di lui c'è l'ipotesi Strisciuglio. E poi per la strage di Viareggio, avvenuta nel 2009, nella quale ci furono, ricordiamo, più di 30 morti, a Moretti sono stati confermati i 5 anni di carcere. Ieri è stato celebrato alla Camera l'anniversario degli 80 anni dell'Assemblea Costituente. Vediamo questa notizia qui con il discorso di Mattarella, che ha parlato di patto di fraternità, gli 80 anni della prima seduta. E poi nucleare, asse Meloni-Macron. E poi le tensioni adesso tra l'Italia e l'Iran dopo le dichiarazioni del segretario NATO Rutte, che aveva ringraziato l'Italia, insomma, per il suo intervento, per il suo aiuto appunto agli Stati Uniti, dando a disposizione le basi americane, italiane. Parole naturalmente che hanno fatto scoppiare non solo l'indignazione, ma anche un caos politico nazionale ed internazionale. Poi parole corrette da Rutte, ma per esempio il Libano insomma attacca il nostro paese. I 2 leader, coalizione per il Libano, Tajani sente Teheran. E poi vediamo Trump che si prende anche la coppa. L'articolo di Aldo Cazzullo: Donald Trump non capisce nulla di calcio e meno ancora gliene importa, scrive Cazzullo, però vuole consegnare la coppa. Una platea internazionale non si perde, New York è la sua città, anche se per la finale dovrà attraversare l'Hudson e portarsi nel New Jersey, e quindi il re presidente amerebbe essere il primo ad alzare il trofeo mondiale per poi passarlo in un secondo tempo al capitano della squadra vincitrice. Vabbè, tutto in stile Trump, diciamo. Vediamo nel taglio alto 2 notizie ancora sul Corriere della Sera. Il racconto di questa ragazza che è sopravvissuta alla strage di Capodanno in Svizzera, a Crans-Montana. Sofia per Kran, non chiedo vendette. E poi una svolta storica nel Regno Unito, perché Re Carlo III lascia Buckingham Palace, che storicamente è stata la residenza appunto dei reali inglesi, e resterà come ufficio. Queste le notizie in primo piano sul Corriere della Sera. In prima pagina andiamo a vedere adesso gli approfondimenti. Naturalmente entriamo in quella che è la notizia che monopolizza l'informazione insomma da ieri in poi. Cioè questo terremoto in Venezuela, le scosse, i crolli, Venezuela nell'incubo. I dispersi sono 40.000, un dato naturalmente che si riferisce a ieri, ma che tra poco vedremo è stato aggiornato, e vediamo in 39 secondi si è verificato un doppio sisma. Lì 2 placche si toccano. Questo emerge da un'intervista a Stramondo dell'INGV. E allora vediamo quali sono state queste scosse. La prima, avvenuta il 24 giugno alle 18:04, di magnitudo 7.2. Dopo meno di un minuto, sempre il 24 giugno alle 18:05, un'altra scossa ancora più forte di magnitudo 7.5.
e da lì il disastro. Infatti sono state devastate la capitale Caracas e la zona costiera a nord del paese, quasi 200 le vittime confermate. C'è anche un italiano. Si teme una catastrofe umanitaria, ma già alcuni paesi si sono mobilitati per portare gli aiuti, i primi da Cuba, dall'Italia con la protezione civile, e poi anche Trump promette supporto. Intanto 204 sono gli edifici crollati e il conteggio segnalato dal sito Mappa de Daños, aggiornato però a ieri sera, quindi sicuramente è un dato ormai vecchio, che sarà stato superato da altri numeri. E poi il racconto dei sopravvissuti: tutto il palazzo ci cadeva addosso, 2 minuti di terrore, noi vivi per miracolo, le parole sotto shock, e bambini rimasti senza genitori. Andiamo a vedere ancora la situazione sempre in Venezuela, le chat, la corsa agli ospedali, la solidarietà tra gli italiani. Nella zona siamo in 10.000, c'è una comunità anche abbastanza popolosa, ecco, di italiani che vivono nel paese sudamericano. Parla l'ambasciatore De Vito: c'è chi ospita in casa e chi cerca dispersi, quindi si è mossa come sempre la macchina della solidarietà per aiutare il connazionale che è stato più sfortunato. Ci sono anche 2 coniugi siciliani che hanno raccontato al Corriere: la nuvola di polvere era immensa, abbiamo rivissuto la paura del terremoto del Belice. E allora intanto andiamo a vedere anche qualche aggiornamento dal sito ansa.it. Naturalmente in primo piano c'è questa tragedia in Venezuela. Il sito ANSA scrive: oltre 50.000 persone disperse, quindi come vedete il dato aggiornato è cresciuto in maniera sproporzionata. Da 40.000 di ieri sera già siamo a 10.000 persone in più. Alla Guaira si scava a mani nude, le squadre di soccorso sono poche e male attrezzate. Arrivato nel paese un primo distaccamento dei Marine americani, quindi appunto l'aiuto promesso da Trump si sta concretizzando. 70.000 famiglie sono rimaste senza casa, i feriti adesso salgono a 4.300. Il terremoto in Venezuela, sempre siamo in 3, il miracolo di alcuni fratellini che sono stati estratti vivi sotto le macerie. E poi vediamo ancora il bilancio che sale. 4.300 feriti, ma ci sono già 235 morti. Vedete che i numeri sono cresciuti enormemente in poche ore, da quando sono state chiuse le prime pagine dei giornali sino a questa mattina. E allora ritorniamo adesso invece ai quotidiani, andiamo a vedere anche le altre notizie. Dal Corriere della Sera questa storia di cronaca che ha lasciato senza parole il nostro paese. Un uomo ha ucciso la moglie e il figlio, ha chiamato le forze dell'ordine, si è fatto arrestare, ha detto: finalmente mi sono liberato di loro. Ora lui parla ai PM e dice: ero in ansia perché Mirko era gay. Poi lui si drogava e pretendeva soldi, lei una nevrotica. Queste sarebbero le motivazioni che hanno spinto Piero Moriconi, di 63 anni, muratore, ad uccidere a colpi di fucile nel giardino di casa la moglie Katie Andreoni, di 52 anni, e il loro figlio Mirko, di 24 anni. Questo è accaduto a Camaiore, siamo in provincia di Lucca. E si parla tanto di questo giovane perché ieri i giornali hanno riportato le frasi che lui diceva sui social, raccontando il suo travaglio per il fatto di essere omosessuale, per il fatto di non essere accettato, per il fatto di voler fare una transizione e comunque, tra l'altro, la frase shock è stata che per mio padre è meglio morto che gay. Sembrava quasi un presagio. E Mirko, il ragazzino che pesava 150 kg, rifiutato perché omosessuale, sognava di diventare un cantante. Su questa pagina restiamo per parlare di cronaca, perché si parla ancora del caso delle 2 sorelline dell'Aquila sparite da una casa di comunità. Per 2 settimane sono state cercate,
alla fine sono state trovate a casa di uno zio. Dietro questa scomparsa c'era la madre, le sorelline ritrovate, la mamma che era stata arrestata ora è fuori dal carcere. Cambiamo quotidiano, andiamo a vedere la stampa di oggi con il caos treni. In apertura Salvini che licenzia l'amministratore delegato di FS per ritardi e cantieri infiniti via Donnarumma, l'opposizione e il ministro però che se ne deve andare. E poi il pressing di Forza Italia, il via libera di Meloni prima dell'addio del manager, in pole position c'è Strisciuglio per occupare appunto questo ruolo, indagato però per la strage di Brandizzo. E poi vediamo strage di Viareggio, Moretti in carcere, proprio per rimanere sul tema. La strage ferroviaria di Viareggio avvenuta il 29 giugno del 2009, quindi siamo quasi all'anniversario, nel quale persero la vita 32 persone, ricorda la stampa. Poi c'è naturalmente la notizia riferita alla Venezuela, ecatombe Venezuela, scrive il giornale, e vediamo le altre notizie. Basi, l'Iran minaccia l'Italia, paura per le navi nel Golfo. Aiuti agli Stati Uniti, pagherete, queste le parole di Teheran. Meloni, Macron, poi asse in Libano. E poi vediamo nel taglio basso i tormenti di Mirko, questo giovane che è stato ucciso dal padre, voleva amore. I racconti delle amiche del ragazzo, freddato dal padre appunto perché gay. Vediamo ancora un'altra notizia da Il Fatto Quotidiano a proposito di questa situazione tra Italia e i paesi esteri, in questo caso l'Iran, dopo le parole del segretario della NATO Rutte. Ora Meloni scarica Rutte ma non vuole andare in aula. Le opposizioni, dopo le affermazioni, le dichiarazioni appunto del segretario dell'Alleanza, avevano chiesto subito a Meloni di riferire per spiegare appunto cosa erano questi aiuti agli Stati Uniti. Poi naturalmente tutto è stato ridimensionato parlando di normali esercitazioni, comunque diciamo voli che sono previsti dal patto. E poi vediamo le interviste. Per i voli americani era necessario il via libera delle due Camere, dice il giurista D'Andrea. Lo scopo delle missioni è rilevante, si tratta di attività a supporto di una iniziativa bellica, quindi insomma si punta il dito contro il nostro paese, ugualmente contro il governo. E poi invece il pacifista Vignarca dice: la scusa del governo è ridicola, la logistica ora decide le guerre. Le parole di Rutte sono strane, che c'entra la NATO, l'uso delle basi l'hanno deciso Italia e Stati Uniti. Una breve pausa, ritorniamo tra poco con la stampa locale, vediamo quali sono i fatti regionali, vi aspetto. Bentornati, la nostra rassegna stampa, la seconda parte. Adesso vediamo i fatti regionali. Allora partiamo dalla Sicilia di oggi, la prima pagina. Sicilia, crescono economia e lavoro, la spinta deve diventare strutturale. Questo per Banca Italia, il PIL sostenuto da commercio, turismo e credito. Banca Italia rileva una crescita del PIL ancora in corsa, ma meno del 2024, sostenuta da investimenti pubblici e turismo che alimentano redditi e consumi. Restano i nodi della fuga di cervelli e delle famiglie in povertà relativa. E poi si parla di energie rinnovabili tra Enna e Catania, il triangolo del sole. Nel taglio alto vediamo la polemica Panarea, c'è troppa movida. E poi vediamo ancora la politica regionale. Marco Falcone, europarlamentare di Forza Italia, dice Mulè, credibile, ma io disponibile. Io candidato governatore, Mulè autorevole, ma serve contatto col territorio, appunto Marco Falcone che si dice disponibile ad essere il successore di Schifani. Andiamo a vedere la prima pagina di Palermo e provincia, sempre della Sicilia. Il titolo principale è Mafia a Brancaccio, altri 6 arresti, e in città fiumi di coca a domicilio, 2 operazioni in poche ore, una legata al blitz di aprile e l'altra sui pusher. E poi in alto Carini,
30 famiglie tra blatte e guasti negli alloggi popolari, ascensori non funzionanti e pilastri deteriorati, malati portati in braccio. La denuncia degli abitanti del complesso di via Chinnici. A Palermo scattano le misure per questa ondata di caldo che toccherà appunto nelle prossime ore anche la Sicilia, e quindi il capoluogo siciliano ha disposto un aumento delle attività di assistenza nelle ore più critiche per il caldo, in strada più operatori per distribuire acqua e fornire assistenza ai senza tetto. Ancora la cronaca: a Godrano, operaio grave dopo una caduta dal punteggio di una scuola. Un giovane operaio di 26 anni stava lavorando in una scuola quando è caduto da un'impalcatura, ora è ricoverato al Villa Sofia. Si parla anche del velodromo. Caccia ai fondi, ma ecco i dubbi della Ragioneria. Il Comune ha deliberato la partecipazione ad un bando per finanziare con 1,5 milioni il rifacimento dell'impianto sportivo. Per quanto riguarda invece l'Università di Palermo, che è la più attrattiva d'Italia, ci sono le parole del rettore Midiri, che parla naturalmente di orgoglio. Questo è il suo commento. Andiamo a vedere all'interno. Intanto queste notizie di cronaca e vediamo questa iniziativa 20 per le donne, si fa per aiutare le vittime di violenza, numeri importanti per il progetto su larga scala dell'associazione Tamaia, che sarà finanziato ancora. E poi vediamo, aggredisce, perseguita e minaccia la ex, deferito, accade a Catania. Ancora sempre a Catania, blitz Onda Nuova, altri 10 arresti per spaccio, l'inchiesta collegata al clan dei Carcagnusi. A Catania, in via Enrico De Nicola, sferra un pugno al titolare dopo il furto di un negozio. Queste appunto alcune notizie che riguardano il capoluogo etneo. E allora andiamo a vedere appunto la pagina di Catania e provincia con le notizie principali. Un'altra notte scandita dagli spari. Anche Catania si dimostra una città violenta, c'è un'escalation di criminalità. Nel mirino un 25enne è stato gambizzato durante un inseguimento tra Piazza Risorgimento e Librino. Sono stati rinvenuti 34 bossoli dalla zona di Piazza Risorgimento fino a Viale Biagio Pecorino. Quella tra mercoledì e ieri è stata un'altra notte di fuoco in città. Un giovane di 25 anni è stato inseguito e raggiunto da un colpo di pistola alla gamba destra ed è rimasto ferito mentre cercava riparo in via Curia. La vittima, colpita al ginocchio destro, è stata soccorsa e trasportata all'ospedale Garibaldi Centro, ma non è in pericolo di vita. Ha piccoli precedenti penali, ma nessun legame con la criminalità. Sul posto sono intervenuti i carabinieri della compagnia di Piazza Dante, che hanno recuperato appunto 12 bossoli, e poi in via Curia altri 3. A Librino invece una segnalazione alla sala operativa della questura ha fatto scattare l'intervento delle volanti con l'esplosione in strada di diversi colpi di arma da fuoco. Indaga la squadra mobile, nessuno è rimasto ferito, ma la polizia ha recuperato 19 bossoli. Quindi insomma 2 episodi in poche ore. E sempre a Catania vediamo cosa è successo ieri in tangenziale. Come sempre lunghe code, automobilisti furiosi, traffico in tilt. Ha il braccio della gru aperto e urta il pannello luminoso. Camion rimane incastrato, e qui vediamo appunto la foto di questo mezzo che ha causato appunto la paralisi della tangenziale etnea. Si torna sul caso dei disservizi idrici, dei rapporti tra i comuni e SIE, gestore del servizio idrico appunto in tanti comuni della provincia di Catania. Sconcertati per la risoluzione contrattuale sono le parole dell'ingegnere Sergio Cassar, amministratore delegato della società SIE Servizi Idrici Etnei, che replica all'ATI. Abbiamo letto con stupore e sconcerto la proposta di delibera del Consiglio direttivo dell'ATI di risoluzione contrattuale della convenzione con SIE, che andrà in assemblea il 30 giugno. Non possiamo non rilevare l'incoerenza dell'azione amministrativa, oltre che
le erroneità delle informazioni che saranno sottoposte ai sindaci. Lati, nonostante 14 sentenze del CGA, nella più temeraria elusione del giudicato, ritiene di poter compiere l'ennesimo atto ostruzionistico infondato e pretestuoso diretto a celare le proprie gravi inadempienze lontano dal tutelare l'utenza della provincia. Un braccio di ferro che va avanti da circa 20 anni, da quando si è appunto aveva vinto questo appalto e doveva gestire quello che era il servizio idrico nei comuni della provincia etnea. Andiamo a vedere il giornale di Sicilia. Banca Italia, è l'ora di investire nell'isola. Il vice direttore Trequattrini, conti regionali risanati, le risorse ci sono. Schifani, consolidare la ripresa. E poi a Palermo, udienze rinviate, troppo caldo, chiude il Tribunale Morosini, stop fino al 29 per riparare i condizionatori, atteso un weekend torrido. A Mondello l'italo-belga chiede un altro mese, la società alla regione serve ancora tempo per completare tutti i lini. E poi la cronaca droga ed estorsioni, doppia operazione, lotta contro lo spaccio e pizza a Palermo, consegne di stupefacenti H24, 5 arresti, nuove accuse per 6 di Brancaccio che sono già detenuti. Si parla anche del calcio del Palermo, c'è un'intervista al direttore sportivo Osti. Il Palermo è già forte ma servono gli innesti giusti. Il DS rosanero, rammarico per come è finita la stagione, ora vogliamo gente vincente. Queste appunto le sue parole al giornale di Sicilia. La Gazzetta del Sud, vediamo intanto nel taglio alto 3 notizie. Dissalatori, aperto da Liquidi il primo cantiere, ma non si fermano proteste e denunce. A Capo d'Orlando navette gratuite e piano del verde per far ripartire la città col piede giusto. A 18 viaggio della Gazzetta tra i disagi di un'autostrada che nasconde tanti pericoli. Alla luce anche dell'ultimo morto sulla A18, sulla Messina-Catania, ricordiamo quel giovane padre di 29 anni che con la sua auto si è schiantato contro un autobus in panne, rimasto fermo sulla corsia nella galleria Taormina. Con lui viaggiava anche la figlioletta che è rimasta ferita ma non in maniera grave. Vediamo ancora le altre notizie. Intanto si torna sull'inchiesta che ha visto come tra i protagonisti il medico Francesco Stagno dal Contres, revocato l'arresto. Il Tribunale del riesame ha accolto dopo 3 mesi il ricorso dei difensori del primario in pensione del Policlinico di Messina ed ex parlamentare. Era stata la Corte di Cassazione ad annullare con rinvio la misura cautelare. Poi si parla di un'altra inchiesta, quella Spadafora, che ha portato all'arresto del sindaco, quell'accordo preelettorale di Lillo Pistone. Anche qui vediamo Sicilia, baricentro degli investimenti per Banca Italia. La Sicilia ha le carte in regola, segnali positivi dal rapporto sull'economia regionale che è stato presentato a Palermo. Oggi c'è una intervista al commissario dei porti di Sarcina, porto di Tremestieri, realizzato il 50% dei lavori, ma restano criticità, ragionevole ottimismo sulle risorse mancanti, ancora incertezza sulle opere a mare. E poi per quanto riguarda la città di Messina c'è la prima seduta della Giunta Basile, nuovo calendario per la Tari e risorse alle circoscrizioni. All'interno vediamo qualche approfondimento e allora vediamo intanto questo Messina aeroporto dello Stretto. Dal 6 luglio ripartono i collegamenti. Di Paola Viaggi, società di Milazzo, ha ufficializzato l'acquisizione di Starbus, azienda di trasporti con sede a Bagnara Calabra, garantendo la continuità dei servizi e la tutela dell'occupazione. E poi cresce il flusso di utenti verso lo scalo Reggino per la convenienza dei voli e dei tempi di percorrenza rispetto a Catania, quindi per i messinesi è più conveniente volare dall'aeroporto appunto calabrese piuttosto che dallo scalo etneo. Troppo caldo, udienze sospese al Tribunale, la notizia che abbiamo già visto che riguarda Palermo, stop imposto dal Presidente sino al 29 giugno.
E poi ci sono ancora due notizie di cronaca prima di chiudere. Intanto il caso di Spadafora, la denuncia di Venuto, l'accordo preelettorale e l'arresto di Pistone. La sindaca di Spadafora, in carica fino a giugno 2024, ha detto: sul territorio comunale clima di paura e tensione. E qui vediamo il sindaco Pistone, appunto, che è finito al centro di queste inchieste, è stato sospeso dal prefetto. E poi amianto, morì a 61 anni. Agli eredi $500.000. La vittima era luogotenente della Marina, il giudice condanna il Ministero della Difesa. Quest'uomo era un siracusano, avrebbe inalato particelle di amianto durante appunto la sua carriera e per questo appunto sono stati risarciti gli eredi. Naturalmente l'uomo è morto per le conseguenze dell'amianto sulla sua salute. Ci fermiamo con questa notizia, grazie per averci seguito, la rassegna stampa ritorna domani mattina.